Da kid Sì Sei tu che sei atterrato? Sì, sì, sono io Non ho un'arma Io...sì E c'è già uno qua Minchia, ho vogliuto C'è l'amico laggiù? Non arrivano i colpi della cappa, porca merda Lo perquisisco L'amico è andato su sulla rupe? Sì, sì Sto arrivando Mh Fatto Dietro con l'albero Ma c'è uno anche qua, io... Anche ho preso fuoco, cazzo Dove è sto stronzo? Ma che cazzo Un'altra Ok Ok Se ce l'hai le cure, qua ce n'hai eh Eh, vabbè Eh, vabbè Ma questi laser, ma... Cioè, si incontrò due praticamente Cioè, contro due squadre Cioè, contro due squadre Non è giusto così, dai Contro due squadre, cecchini da una parte Gli stronzi di due dall'altro Dai che palle Facile così Ma che succede? Ma niente, non è giusto giocare così Non succede niente Praticamente sia quelli di là che quelli di là attaccavano noi Non è giusto Vabbè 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 uccitano come una merda dai e che forse fai tanto fa di loro la squadra non siete tutti contro tutti no ok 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 Tenta non rompere il gattino, non muore. Sto qua è rotto il cazzo, ma dov'è? C'è un 4 ancora. Adesso è difficile. C'è un pozzo. C'è un pozzo. C'è un pozzo. Grande! C'è un pozzo. C'è un pozzo. C'è un pozzo. C'è un pozzo.